Allora, visto che è il compleanno di Playboi Carti, ho scoperto questo nuovo YouTuber che secondo me è il più forte ora come ora a fare le reaction, ovviamente dopo di me. Ma non è vero. Secondo me lui è il più simpatico e il migliore a fare le reaction ora come ora. E niente, ed è un fan di Playboi Carti. Per qualche gioco del destino, condivido il compleanno con Playboi Carti. Classificherò tutte e 58 le canzoni di Playboi Carti. Ed fucking Lust, Teen X featuring Future. Non l'ho più riascoltata la reaction, non mi piace proprio. 57. No, bro. Questa stronzata. Come fai a mettere Teen X che è una delle più fighe? Meh, veramente, meh. 56. Meh, ma... Ok, abbiamo capito che il bro non è un grande fan di Walla the Red. 56, Head 2. Assolutamente non la mia preferita di self-title. Posizione numero 55. Lui è un enjoyer di Dailito self-title. Anche questa non mi piace. Pull up, non so, neanche a me piace. Non c'è niente di più particolare, semplicemente. 54, Old Money. Mi catch un po' leggermente, ma comunque non mi piace. Neanche a me piace molto. 53, Other Shit. Non ha niente di più. Neanche a me piace molto. Oltre ripetermi la stessa cosa, quindi rimane nel tier sì. F. 52, Lame. Rimane un livello inferiore. Pure a me. Ok, queste non piacciono neanche a me. Tante altre. Mileage. Magari qua posso essere controllato. No! Cioè, è una delle... Come si fa? Ma come si fa? Mileage, che è una delle più fighe. Una delle più fighe di Dailit. Cioè, perlomeno, una delle mie preferite. Miley Cyrus. Catching bodies. Okay, bro, ma che dici? È una hit. By F-Tire. Cioè, proprio in fondo, cazzo. Verso, ma a me, raga, sentirmi ripetere Miley Cyrus non mi fa impazzire, sinceramente. Bro, ma è anche il testo. Don't care if you... Cioè, capito? È anche il testo. È la cosa... È molto più femminista di qualsiasi cosa che abbia mai scritto Frida a Miley. Hai capito? È l'accettazione della prossima ragazza. Non importa con quanti ragazzi è stata. Lui la ama lo stesso, capito? Perché è lei. Cosa vuoi di più? Cosa vuoi di più? E poi anche c'è Chief Keef, Malibu, yeah, you. Sinceramente. Arriviamo alla tier D, numero 50, Metamorphosis. La metto qua soltanto. Dai, bro. Secondo me. Cioè, capito? Secondo me abbiamo proprio le cose opposte. Abbiamo le cose opposte. Cioè, questa canzone, bro, ti fa uscire da... Cioè, veramente, proprio quando ascolto questa canzone mi sento Undertaker. Mi sento Undertaker che esce fuori dalla bara. Secondo me, ripeto, dopo un anno e mezzo, quasi due, centrato quello che voleva Carti. Numero 49, Middle of the Summer. Ci sta. Vibe. Numero 48, sì, Jump Out the House. Non no! Minchia, troppo disrispettata sta canzone, una hit. Non aggiungerò mai il fatto di averla skippata, perché lo farei ancora. Però ha carisma. 47, top. Non ha quella caratteristica diversa come tutte le altre. È una bella canzone, però top vabbè sì, ci sta, non è la messa in C di Tire. Cioè, non so se ci sono canzoni proprio da F o da D, però sì, top non è... Cioè, l'ho apprezzato, l'ho iniziato ad apprezzare dopo un po', però sì, non è una delle migliori. Tutte le altre che hanno però avuto carino, questa secondo. È la loro peggior collaborazione. 46, Looking, Carti non mi ha fatto impazzire qua. Numero 45, Kelly Kay. Un buon pezzo, però c'è roba tanto meglio. 40... Oddio, Kelly Kay è una delle più amate. 4, No Sleep. Secondo me di quelle rage che ha fatto Carti, okay, non è la migliore. Rip Fredo lo stesso è una hit. È una bella bomba, però non il miglior featuring di Dailit. Ma tra l'altro non è... Mi fa piacere, a me non c'è un cazzo. 43, R.I.P. Frido. Ma... È una bella bomba, però non il miglior featuring di Dailit. Dai, bro, non puoi mettere queste di Dailit. Dai, le basi. 61, Beno, underrated, ma secondo me non è Beno, come bella. Merda come tutti la trattano. Bella Beno, molto bella. Punk mi piace molto. Cioè Beno è bellissima per le adlibs che ha sotto. Cioè c'è tanto che va, cioè se per un ascoltatore distratto in Beno c'è tanto di cosa succede dietro a livello di produzione di adlibs e di centro. Cioè Punk Monk che ha un ritornello di troppo, know your gang. Lo ripete, capito? Lo senti proprio che dice, lo fa una volta di troppo alla fine. Non è neanche... Vabbè. Posso stare, ci fotto. Al momento della reaction mi ricordo che ero molto... Sezione C. Non sono banger, ma sono canzoni... Punk Monk, boh, vedi? Senza... Cioè, mi sa che abbiamo proprio gusti diametralmente opposti.
Punk Monk fa impazzire. Numero 39, New Neon. Ci vai bella, molto, ecco, su New Neon. Non, New Neon ci mi sta. Dispiace. Preferisco Bino. Non mi fa schifo. E però ci sta. Numero 38, Poke It Out. Il fatto che abbiano collaborato... Poke It Out a me non piace tanto. Cioè, mi piaceva molto all'inizio. Poi riascoltandola non mi piace quando... Cioè, non mi piace Nicky proprio. Poi il beat non mi piace quando ha quello switch tutto incasinato. 37, Do That Shit. Do That Shit mi piace. Do That Shit bella, è bella, bella. La lascio là, non cambierai di una via. The Shit è una delle... 36, King Vamp. È un buon pezzo. Bel ti pezzo. Fa sentire un vampiro, ecco. 35, bella, bellissima, King like Vamp. Tanti ci sono merda. E no, tanti. Bella, Feel c'entra like con l'album, cioè non è buttata a caso, secondo me. 34, secondo me è un bel banger. Skepta mi è piaciuto un pelino meno. Lean For Real, molto bella, piace anche a me molto. I'm on the lean for real. I'm on the bean for real. Però vuol dire che gli piace più Love Heart con Travis. Vedi, a me quella fa schifo. E Playboi Carti, sì, diciamo che è tra i big. Però a me no, non a livello commerciale. Però è una fanbase bella, bella forte. Forse a livello commerciale va molto di più Lil Uzi. Però secondo me a livello artistico Carti è a un livello superiore di Lil Uzi Vert. Numero 33, Magnolia. Magnolia, come avete chiamarla. Non è che è invecchiata così bene. E abbiamo finito ho spaccato quando era uscita Magnolia. Con Kanye West. Diciamo che l'ha fatta alzare più TikTok che la canzone in sé. Numero 31. Go to the Moon. Cioè, è mid. Non dico che è brutta, però... poteva essere molto di più. Uno, No Time con Gun. A me piace soprattutto il fatto mamma che mia, il ritornello puoi memare quanto vuoi. Tu puoi dire I chop my penis off. Numero 30, prettamente per time. I bassi che ci sono, ed è Love Hearts. Numero 29, Love Hearts, il primo la odio. Vero banger di Whole Lotta Red, ed è Vamp Hunting. Mood bellissimo. No. Ti gasa all'inizio, ma... ma that's not it. Se devo riascoltarmi qualcosa di Whole Lotta Red non mi ascolto più questa. Posizione numero 28, esatto. Number 9. È una vibe, mi fa sentire bella. Su un altro pianeta, mi sento tutto intrippato e fine. Numero 27, Half and Half. Perché nessuno ci parla? Ultimamente la lavoro scusata Half and Half è spacca. Numero 26, Home. Però KOD è molto ripetitiva. Bella, bella Home. Una molto infectious. Della mia rottura al crociato. Not Playing. Not Playing, ma poi è orribile. I'm not playing. C'ha quei blocchi di beat, bro, ma cosa cazzo, con che cuffie l'ascolti sta? Lui riesce a riempire i suoi concerti di minorenni, però la sua memoria. Numero 23, Sky, ma da enormi del cazzo. Una gran bella vibe, Right Now con Pierre Bourne. Bella. Questa è molto sottovalutata ed è una delle mie preferite. Forse la mia preferita di Carti. Qua nella mia playlist chill, nella mia playlist per addormentarmi. Numero 22, Slayer. Secondo me è ancora molto valid, è solida. Ultimissima Slayer, bella. B, Yeah, Min. Questa è perfetta. Se sei strafatto, questa è la tua canzone preferita. Tears e S sono la mia top 20. Numero 20, Let It Go. E anche questa, raga, cioè fumatevi una canna, ascoltatela. Let Numero It Go, 19, molto bella. Die For Guy, la canzone più underrated di Whole Lotta Red. Ah, ma 18, la prima canzone con... magari è molto bella. Ho provato a conquistare la mia ragazza, Fell in Love. Numero 17, bella, Fell in Love, bellissimo. Se avete visto il mio video dei concerti ve la ricorderete bene. New Tank, vabbè, New Tank è clamorosa. New Numero Tank 16, clamorosa. Place. C'è da dire che Place Poo. Un throw off di Dailit cacciato lì a caso. 15, Foreign. Se sapete che se la prima bella, è 10, bella, Foreign. 9, ragazzi. Cioè, le canzoni sono talmente consistenti che non posso. Sì, Foreign è molto e bello. Vale lo stesso per la 14. Secondo me, nella mia testa, posso invertirle. Perché c'è Flatbed Freestyle. Bella anche Flatbed Freestyle. Numero 13 potrebbe essere bella, anch'essa molto bella. Però preferirei Foreign. Numero 12. Bella, e qua soprattutto. Over, mamma mia, bro. No. Cioè, beh, te le fa cascare. Molto meglio la intro di Dailit. Rockstar Made. Ha voluto cambiare genere? Rockstar Made, neanche mi fa impazzire Rockstar Made. In questo io un giorno Control bellissima. Numero 9, Shura. Come mood è fantastica, ma come realizzazione meno rispetto a Woke Up. Shuta è incredibile. Sa che rimane una bomba, eh. Numero 8, Stop Breathing. Mamma mia, sto. È una canzone dedicata a George. È una canzone da mosh pit clamorosa. Non per fare meglio di altro, perché infatti sarà qualche altra pancata che secondo me fa meglio di questa. Però è da mosh pit clamoroso. No, sta breathing è assurda. Il punto è questo: se un qualsiasi artista, se anche Lil Pump domani viene fuori con una canzone doppia, io impazzisco. Location. Io mi ricordo, quella traccia mi ha dato la colazione. Lui è un fan di Playboi Carti della prima ora. Io sono arrivato un po' dopo da Elite, e poi con Wall of the Red mi sono
Non ho mangiato io quel giorno, mi sento. Ma è più la mia energia. Numero 5, secondo me, è la traccia migliore di Self-Titled. Woke up like this. Quando la ascolti una volta, è buonina. Dopo inizia a andarti un po' giù perché tu ti ricordi Shuta perché è un banger. Nel momento in cui torni ad ascoltartela seriamente, ti rendi conto quanto sia meglio di Shuta. No, secondo me io preferisco Shuta. Più che altro Woke up like this c'ha una strofa di troppo di carte. Shuta invece è perfetto. Woke up like this apre la top. Però è un bel beat. Woke up like this. Woke up like this, tra l'altro, ascoltandola, mi sono reso conto di come ha dato. Cioè, faceva i rage beat alla Miss The Rage. Cioè, già da molto prima, cioè quel tipo di synth, capito? Il migliore di Hall of the Red. Che non è la canzone di Lizzo, perché quella è About Damn Time. Ma è On That Time. Io la pompo da tanto. Mamma mia, questa è una bomba. È che TikTok decide di renderla famosa. Per chi effettivamente è sveglio, ha già capito qual è la top 3. Long Time. Vabbè. I Love You, I Hate You. Mettete in pausa il video. Scrivetemi nei commenti, secondo voi, cosa I Love You, I Hate You. R.I.P. Carti può aver fatto anche un album punk. R.I.P. Questa rimane la sua miglior traccia per fare dei mosh pit. Numero 2 la mia piccolina. La migliore però era R.I.P. La prima è mia moglie. Questa è la mia piccola. I love you, I hate you. Io l'ho detto tante volte alla mia ragazza, che se mai un giorno dovessi essere incazzato con lei da morire e dovessi avere un telefono dietro con lei, metti questa canzone, non sarò più arrabbiato. Numero 1, io non ve la voglio neanche pronunciare. Bellissima la vietta. Premiamo play. Probabilmente una delle... Vabbè, penso sia una delle preferite. Ci sta molti fan. Io sinceramente poi non saprei neanche stilarla. Le mie preferite. Però ci sta. Un po' di take, secondo me, un po' da L. Un po' di L takes. Però ci sta, sono gusti. Un po' da fan di carti della prima ora. Più di quelli chilloni, capito? Sono più di quelli da rage.